Ragazzi siamo nella zona Cerritu, stamattina visitiamo un classico sogliaturu cosiddetto dove prevalentemente cinghiali e anche cervi si abbeverano e fanno i bagni di fango. Eccolo, questo è situato sopra una cimata in mezzo al bosco, non facile da ritrovare per chi non è della zona. Ha piovuto e un po' di acqua c'è, si notano delle orme, si può vedere ecco, queste sono orme di cervo. Sta messo in una bellissima radura dove gli animali stanno tranquilli. Questi sono gli alberi dove si grattano il fango che gli serve per levare i parassiti di dosso. Bellissimo ragazzi.